Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato perché stava piovendo molto. Il giorno non avevamo giocato. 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 Il giorno non avevamo giocato.